Questa è la spettacola. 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 Per conoscere questo universo come una strada, come tante strade, come strade per un'anima in viaggio, la parola avanti non basterà più. Questa è la spettacola. Questa è la spettacola. Nel mezzo del cammino nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Hai quanto a dir qual era e cosa dura questa selva selvaggia e astra e forte che nel pensiero rinnova la paura. Questa è la spettacola. Questa è la spettacola. Allora fu la spettacola. Questa è la spettacola. E' la spettacola. Ed ecco, quasi al cominciare dell'elta, una lonza leggera e prestavoto che di me il macolato era coperta. E non mi si partiva dinanzi al volto, anzi, mi impediva tanto il mio cammino che fui per ritornare più volte volto. Tempera dal principio del mattino e il sole montava in su con quelle stelle che era con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì che a bene sperare era cagione di quella fiera, la gaietta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione ma non sì che pure non mi desse la vista che va a far bene. Tu leone. Queste parea che contro me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame. Sì che parea che l'aereo mi tremesse ed una lunga che di tutte brame sembiava calca nella sua magrezza e molte genti fece a vivere brame. Questa mi porse tanto di gramezza con la paura che uscìa di sua vista che io perdei la speranza dell'altezza. E quale quei che volentieri acquista e giunge il tempo che perderlo face che in tutti i suoi pensieri piangia e sa trista. Tal mi fece la mestia senza pace che venendomi incontro a poco a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio mi pare affioco. Quando vedi costui nel gran diserto miserere di me gridai a lui qualche tossì o d'ombra o d'omocerto. Ma è sposa che... Non amo... Ho già fu...